Musica Alta di cammina E' una creatura mostruosa Nata per scalare le montagne effetti speciali tu c'è un problema morto nuota nuota sono messo il manicomio anche te sembra una foca no ma fatti anche una manicure mai visto prima che faccio turnico e metti una mano qui? si dai dolce che mi metti una mano lì cazzo ho preso il punto più ripido bravissima non hai colto fatta la tabia è smessa e dopo stile di fatica anche un animale forte come lo ieti badromi venne sepolto dalla forte neve ma se nevica neve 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 muro neve neve albero neve neve casa casa neve albero neve è l'elemento stupido che sta diando è l'elemento stupido che sta cosa oh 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 partite la telecamera oh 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 Grazie a tutti Un menomato sa fare meglio Ha smesso Chiama caro attrezzi Non sa neanche se è in piedi Non si può C'è una pista più ripida La chiesetta Vuoi una pista più ripida Vuoi una pista più ripida Sì Eccola Guarda che bella No, di lì non vado Quella giù Ma che ma son caduto Oppure giù da un albero Non ti piace? Facciamo l'effetto albero Vai a fare l'effetto albero Oh, guarda Un albero Che bello Dove hai metterti più sotto Secondo me È un po' bassa Bravissima Può provare anche te Ma penso di no Davvero? Oh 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 oh